Adesso, senza indugio, toglierei questo tamburo rimasto e chiamerei il secondo escluso da Sanremo, Francesco Boccia! Eeeh, abbiamo questo... Benson! Come mi sembra? Ma sei quello della settimana scorsa, questo? No, Benson, assolutamente no! Non si agiti, non si agiti che ha le tasse... Non lo so, come qual è il titolo? Come? Lo dica, qual è? Qual è il titolo? Lo dica, se lo sa, se è così bravo, dica il titolo, lo dica! Sarà Cucciolo, chiaramente! Ma le pare che canta... Sarà Cucciolo! Facciamolo canto! Francesco Boccia e basta, non senza titolo, Francesco Boccia! Aswanza Cucciolo, chiamerei il finalizzare, Aswanza Cucciolo, a partire, Gianni di Milano, non ha di più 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 di più. I am a miner and into the cave out Go! Go! Brava! Go! Go! They are in your sky! Senta Benson Che vuoi? Che vuoi? Io me lo sono sognato tutta la notte Per una settimana questo motivo Mi è entrato nelle cervelle Sto diventando pazzo Per colpa vostra Senta Benson Mi avete rovinato Queste canzonette mi hanno rovinato la vita Questi cantanti di serie Z Mi hanno rovinato la vita Boh no Hai capito? Ma lei sta male quando sente queste canzoni? Lei soffre quando sente queste canzoni? Ci dica la verità? Sì Soffre? Soffro Allora io non lo farò mai più Soffro Io la lascio qui Questa canzone Sì